Signore, ti vogliamo ringraziare, alleluia, per questo momento che tu ci dai di accostarci alla tua dolce presenza. Vogliamo dare benvenuti a coloro che si connettano con noi sul canale YouTube, che Dio possa raggiungervi, benedirvi grandemente. Siamo ancora qui, ancora questa sera per lodare il nostro Dio. Siamo nella chiesa di Venegono inferiore e superiore, alleluia, via Manzoni 43-45, amen, provincia di Varese. Siamo in Italia. Chi è non lontano da noi vi invitiamo a venire numerosi affinché insieme possiamo offrire il nostro culto al nostro Dio. Amen. Vi diamo i benvenuti tra di noi, che Dio possa raggiungervi e benedirvi dovunque siete e che la parola che stiamo per meditare insieme possa liberare, guarire, ristorare, convertire i nostri cuori e vedere, capire anche ciò che Dio ha fatto per noi attraverso il suo Figlio Gesù Cristo. Il Signore è ancora il suo braccio aperto, questo braccio di salvezza, questo braccio d'amore, questo braccio di consolazione, alleluia, attraverso la vita di Cristo Gesù. Il Signore vuole ancora salvare, il desiderio di Gesù è di salvare. Il sangue di Abele grida giustizia, ma il sangue di Gesù grida amore, alleluia, amore, desiderio, sete di salvare. Per quello Gesù ha dato la sua vita, ha versato il suo sangue. Io prego, Signore, che tu che ascolterai questa breve meditazione della parola di Dio non sottovalutare la salvezza che Dio ti sta offrendo, perché è per l'anima tua, è un bene per te. Dio è già nella sua eternità, nel suo palazzo, alleluia. Siamo noi che abbiamo bisogno di riconciliarci con Lui attraverso la vita di Cristo Gesù. Amico mio, amica mia, ti invito a conoscere Gesù, non una religione, ma il vivente, il risorto, colui che ci ama a tal punto che ci ha dato la sua vita. Vi diamo i benvenuti nella nostra chiesa e che Dio possa benedirvi grandemente insieme a noi. Alleluia. Vogliamo aprire le nostre Bibbie in Genesi, capitolo 22, versetto 1 a 4, poi leggeremo il versetto 9 a 12, poi andremo dal versetto 14 a 18. Leggiamo insieme la parola di Dio che dice così: sacrificio di Isacco. Dopo queste cose Dio mise alla prova Abramo e gli disse: Abramo, egli rispose: eccomi. E Dio disse: prendi ora tuo figlio, il tuo unico, colui che ami, Isacco, e va nel paese di Moria e offrilo là in olocausto sopra uno dei monti che ti dirò. Abramo si alzò la mattina di buon'ora, selò il suo asino, prese con sé 2 suoi servi e il suo figlio Isacco, spaccò della legna per l'olocausto, poi partì verso il luogo che Dio gli aveva indicato. Versetto 4. Il terzo giorno Abramo alzò gli occhi e vide da lontano il luogo. Da lontano egli vede il luogo. Leggiamo il versetto 9 a 12. Versetto 9 a 12. Alleluia. Gloria a Dio. Giunsero al luogo che Dio gli aveva detto. Abramo costruì l'altare e vi accomodò la legna. Legò Isacco, suo figlio, e lo mise sull'altare sopra la legna. Abramo stese la mano e prese il coltello per scannare suo figlio, ma l'angelo del Signore lo chiamò dal cielo e disse: Abramo, Abramo. Egli rispose: eccomi. E l'angelo: non stendere la mano contro il ragazzo e non fargli male. Ora so che tu temi Dio, poiché non mi hai rifiutato tuo figlio, l'unico tuo. Amen. Versetto 14 a 18. 14 a 18. Abramo chiamò quel luogo Yahweh-Ireh. Per questo si disse: oggi al monte del Signore sarà provveduto. L'angelo del Signore chiamò dal cielo Abramo una seconda volta e disse: io giuro per me stesso, dice il Signore, che siccome tu hai fatto questo e non mi hai rifiutato tuo figlio, l'unico tuo, io ti colmerò di benedizione e moltiplicherò la tua discendenza come le stelle del cielo e come la sabbia che è sul lido del mare.
e la tua discendenza si impadronirà delle città dei suoi nemici. Tutte le nazioni della terra saranno benedette nella tua discendenza, perché tu hai ubbidito alla mia voce. Fin qui la lettura della parola di Dio. Noi che siamo convertiti da tanti anni, questo passaggio della parola di Dio la conosciamo quasi a memoria. Alleluia, il Signore mette alla prova Abramo, dice le scritture, benedetto sia il nome di Gesù. Noi possiamo leggerla, amen, ma quando siamo guidati dallo Spirito Santo sentiamo proprio il peso di questa parola e ci mettiamo al posto d'Abramo. Fratelli e sorelle, noi sappiamo che Abramo ebbe il primo figlio che si chiamò Ismaele. Alleluia. Quando Sara vede che se Ismaele rimane, alleluia, nella famiglia di Abramo, Isacco non potrà essere il primo figlio di Abramo, perché normalmente fu Agar a partorire Ismaele per primo. Allora Sara chiede ad Abramo di allontanare Ismaele. Alleluia, e Abramo era difficile perché era suo figlio, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. E l'Eterno apparve ad Abramo e dice di obbedire e di fare ciò che Sara gli aveva domandato. Allora Abramo perde, possiamo dire, perché poi Ismaele parte con sua madre, lascia il padre. Ci doveva essere questa separazione. Noi sappiamo che la vita di Abramo c'è stata tante separazioni, da Lot, suo nipote, da suo stesso figlio. E l'unico figlio che lui diceva a Dio, quando Dio appariva ad Abramo e parlava a Abramo, dice: Signore, tu hai detto che mi benedirà, ma sarà un schiavo che mi sarà il mio erede, colui che è nato a casa mia. E Dio diceva: no, sarà un figlio che nascerà da te, che sarà il tuo erede. Ma Abramo non vedeva ancora. E tante volte nel predicare la parola di Dio noi prendiamo questi passaggi, fratelli e sorelle, per consolare coloro che hanno ricevuto una profezia, o dei uomini di Dio, dei pastori, dalle profetesse, alleluia, che chi ha profetizzato sulla vita di Abramo non era un uomo, ma era Dio. Ma Abramo ha dovuto aspettare il tempo di questo Dio. E noi abbiamo visto quando Sara ha voluto aiutare Dio, è stato un danno a causa sua, perché Dio, alleluia, i suoi tempi sono i suoi tempi. E tante volte noi umani siamo condizionati dal tempo. Satana sa che siamo condizionati dal tempo e per quello ci attacca, perché tante volte diciamo: ma quanti anni ho? Quanti anni mi rimane da vivere? Ma se il Signore non me lo dà adesso, e quanti anni sarò con lui? Quanti anni sarà con lei? Lascia questi anni nella mano di Dio. La Bibbia ci insegna che Abramo ebbe una vecchiaia serena, benedetta. Così sarà per te, perché sei ubbidiente alla parola, temi la parola. E chi teme, chi obbedisce alla parola, nella parola c'è la vita, e questa vita è la vita dell'agnello. Questa vita dell'agnello è la vita di Cristo Gesù. Benedetto è il nome di Dio. Solo l'Eterno può consolare un uomo che crede che per lui gli anni sono tanti, fisicamente non ce la fa più, ma l'Eterno può consolarti, fratelli e sorelle, in un anno, in 2 anni. Oh, questi 1 anno, 2 anni sarà per te come 50 anni. Solo l'Eterno, colui che ci ha creato, formato, e egli dice in Geremia: io ti conoscevo prima che tu abitassi il grembo di tua madre. Solo l'Eterno, colui che ci ha formato, colui che il cuore dei uomini sono nella palma delle sue mani, sa consolare l'uomo. Chi può consolare l'uomo se non è lo Spirito di Dio? Questo Spirito da dove viene? È lo Spirito di Dio. La Bibbia dice: chi conosce l'uomo se non è il suo Spirito? I segreti dell'uomo, chi lo conosce se non è il suo Spirito? Così lo Spirito Santo di Dio conosce il segreto di Dio. Alleluia, per quello egli sa consolarci, egli sa guidarci, egli sa illuminarci. Vediamo un uomo come noi, il nostro padre Abramo, fratelli e sorelle, fu messa alla prova, perché ciò che Dio voleva fare per l'umanità lo mette sulla vita di Abramo. La Bibbia non ci insegna che Dio ha messo Giacobbe così alla prova. La Bibbia non ci dice che Isacco fu messa così alla prova. La Bibbia non ci dice che Noè fu messa così alla prova. La Bibbia non ci dice uno solo fu messa così alla prova. Si chiama Abramo. Benedetto sia il nome di Dio. Dio lo toglie prima il primo figlio. Alleluia. Dopo Dio lo dà
la profezia che aveva profetizzato su di lui. E Dio viene e sapeva che Abramo era innamorato di Isacco. Oh, il tempo che lui aveva, come tutti gli uomini, abbiamo sempre tendenza a dire quanti anni mi manca. Allora gli anni che mancava a Abramo con la mente umana si stava impegnando ad insegnare a Isacco come combattere, come cacciare, come curare una famiglia, come proteggere un popolo che, alleluia, che poi era lui che doveva guidare questo popolo. Allora tutto il tempo che Abramo aveva dedicava a suo figlio, e Dio viene proprio nel cuore di questa situazione, nel cuore di questo amore, nel cuore dove Abramo si sente ripagata, consolato da suo Dio, e Dio lo mette ancora lì perché Dio voleva darlo più di Isacco. Dio voleva farlo diventare padre di una nazione, di una moltitudine. Allora l'Eterno viene e dice a Abramo: non lo so fino a quando tu mi ami, ma se tu Abramo mi ami, io ti farò diventare, non sarai soltanto il padre di Isacco, non sarai soltanto il padre di Ismaele, ma tu sarai il padre di una nazione, tu sarai il padre di una moltitudine. E vediamo che Dio mette la prova, e per quelle le prove, tante volte ci lamentiamo, ma è proprio nelle prove che dopo le prove c'è il Canaan. E dopo le prove che tu diventi padre di una moltitudine, e dopo le prove che tu hai i figli, diventi padre di Isacco. Dopo le prove, fratelli e sorelle, senza prova, dopo le prove Gesù diventa il salvatore dell'umanità. Dopo le prove, fratelli e sorelle. E tante volte nelle prove tanti abbandonano Dio, ma Dio lo sapeva già, ma non ci fa scappare quella prova lì. E per quello vogliamo dire: Signore, rendimi capace. Spirito Santo, sono incapace. Abbiamo visto quanti grandi uomini di Dio con tanta conoscenza, scuola biblica, hanno fatto un anno di ministero, 2 anni di ministero, sono spariti, non li vediamo più. Alleluia. Perché se Dio non ti chiama, ci saranno le prove, le difficoltà. Chi può farti attraversare il Mar Rosso? Chi è che può farti attraversare il deserto? È colui che ti ha scelto, è colui che ti ha chiamato, è colui che ti ha posizionato. Chi? L'Eterno. Benedetto sia il nome di Gesù. Allora l'Eterno voleva far diventare Abramo di più. Oggi noi diciamo: oh, il nostro padre Abramo. Signore, tu sei Dio di Abramo, di Isacco e di Israele. Ma questo nome Abramo viene dopo una prova. Abramo non è diventato, quando dice io ti farò diventare grande, Dio, alleluia, vediamo che Dio prende il nome di Abramo e lo mette sul suo nome. Il nome di Abramo, il nome di Dio diventa uno. Si dice Dio d'Abramo. Dovunque tu vai, in America, in Asia, in Europa, in Africa, non so, aggiungi tu dove vuoi aggiungere, si dirà il Dio d'Abramo, il Dio d'Abramo. Dovunque si pronuncia il nome Dio, c'è Abramo, Dio, Abramo. Questo Dio ha voluto dare a Abramo più di Isacco, Shakavasai. Questo Dio vuole fare con te e con me, ma dipende quanto puoi resistere alla prova, quanto sei pronto a lasciare per Dio, quanto sei pronto a dimostrare che questo Dio è la tua esistenza, che tu l'ami veramente, che Egli è la ragione della tua vita, che Egli è la tua pelle di gran valore, che Egli è il tuo conto in banca, che Egli è l'aria che respiri, che Egli è la ragione della tua esistenza. Quanto sei pronto a dimostrare di amare questo Dio, perché chi arriva lì è chi è innamorato di questo Dio. Alleluia. Oh, quanti servitori dell'Eterno ci sono, quanti servitori dell'Eterno, e tante volte li vedi, non puoi neanche avvicinarli. E la Bibbia dice che i scribi farisei venivano dai discepoli di Gesù e chiedevano: perché il vostro maestro si siede con i peccatori e i pubblicani? E tante volte uomini di Dio hai paura anche di avvicinarli a salutare, che Dio ci libera. Il Signore cerca uomini e donne che l'amano. Oggi più che mai nel 2021 l'Eterno è alla ricerca di uomini e donne che sono innamorate veramente di Lui, sono pronte a soffrire, ad alzarsi all'alba, a digiunare, andare a pescare, andare a soffrire nella neve, nel vento, nel sole, nel freddo, per poter guadagnare un solo anima per Lui. Alleluia. Ma la Bibbia dice, con tutto l'amore che Abramo diceva con la bocca, da malo, Dio voleva di più, Dio voleva testarlo. È nel testarci che tanti cadono, tanti abbandonano. Vediamo i 3 amici di Daniele dicono: anche il Signore, se il Signore non ci liberi,
Noi non ci inclineremo davanti a te, o Re, e non adoreremo le tue statue, come se loro non gli importava più la loro vita. Oh, quanta prova! Hanno messo alla prova l'Eterno. Non si sono preoccupati di digiunare e pregare che Dio li libera. Hanno detto al Re, anche se l'Eterno non ci libera, noi non ci inclineremo e non serviremo, non adoreremo questa statua, perché per noi è meglio morire che servire, inclinarci e umiliare così il nostro Dio. Ma oggi basta un po', l'abbandoniamo. Quando il fidanzato ti lascia, l'abbandoni. Quando la fidanzata ti lascia, l'abbandoni. Quando i tuoi amici della chiesa non ti guardano più, l'abbandoni. Quando non fai parte dei gruppetti della chiesa, ti senti escluso, l'abbandoni. Quando il marito ti lascia, l'abbandoni. Quando la moglie ti lascia, l'abbandoni. Quando il lavoro non trovi, l'abbandoni. Ma Dio non ha dato la sua vita affinché tutto questo funziona. Dio ha dato la vita di soffrire affinché tu abbi la vita eterna per l'anima tua. Vogliamo dire allo Spirito Santo, parla all'anima mia, parla alla mia mente, parla alla mia coscienza, parla alla mia vita con potenza, se rialzami ancora nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. La Bibbia dice che Abramo fu messo alla prova, ma Abramo ha obbedito tante cose. Abbiamo visto, leggi la storia di Abramo, ma Dio viene la testa ancora. Benedetto sia il nome di Gesù. Dopo queste cose, dice la scrittura, Dio mise alla prova Abramo e gli disse, Abramo, e gli rispose, eccomi. E Dio disse, prendi ora tuo figlio, il tuo unico, colui che ami. Dio sapeva che Abramo amava Isacco, alleluia, e va nel paese di Moria e offrilo là in olocausto sopra uno dei monti che ti dirò. Questo dice l'Eterno, c'è un monte che io voglio, io il tuo Dio, ami Isacco, ma tra me e Isacco, chi è che ami? Alleluia, non è facile, fratelli e sorelle, tante volte posso dirti che è facile predicare, ma quando sei messo alla prova, è lì che si vede se tu ami Dio, perché le persone che abbiamo su questo mondo, li amiamo veramente, sono una parte di noi. Siamo cresciuti, abbiamo formato la famiglia, fratelli e sorelle, un membro della tua famiglia, è metà di te, è metà della tua stabilità, è metà di ciò che ti rende completo come donna, come uomo, come famiglia. Benedetto sia il nome di Dio. Ma Dio va proprio nel cuore di Abramo, Dio scende nell'intimità di Abramo, Dio scende nell'incertezza o la certezza o l'amore, la sicurezza di Abramo nell'anima, nello spirito, nel cuore di Abramo e la testa. Come Abramo passa un esame, l'Eterno chiede, io ti ho dato ciò che ti ho profetizzato, io ti ho dato ciò che tu mi hai chiesto, io ti ho dato ciò che ti avevo promesso, ma adesso voglio sapere se tu l'ami più di me. Abramo, ho qualcosa da darti di più. Abramo, io ti voglio dare di più. Abramo, perché sono innamorata di te, io tuo Dio. Abramo, voglio darti di più di Isacco, allora ti devo mettere alla prova. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth, il santo degno di ogni somma lode. Chi è pari a lui, Re sovrano, l'agnello di Dio che toglie il peccato dell'umanità. Dio scende e dice a Abramo, va, ti mostrerà il monte dove tu alzerai un altare e mi offrirà tuo figlio. Abramo nella scrittura, nella parola di Dio, fu l'uomo che offrì più altare, che costruì più altare, fece più, alleluia, costruì più altare offrendo degli olocausti all'Eterno. Leggi la parola, non troverai nessun uomo nella Bibbia che alzò così tanto altare per Dio, ma ciò dimostra l'amore che aveva per questo Dio. Era l'amore. Allora ogni volta dovunque Abramo si trovava doveva sentire la presenza di Dio, perché attraverso quell'altare era come una linea di telefono. Vedete quelle linee lì? Alleluia. Era così. Abramo voleva sempre Dio vicino a lui, allora andava, alzava un altare e offriva l'olocausto, perché sapeva che Dio amava, gradiva, così lui aveva sempre Dio vicino a lui. Questo dimostra l'amore che Abramo aveva per Dio. Ma Dio dice, voglio di più. Abramo, io voglio di più. Voglio esaminare nel tuo cuore, voglio entrare nelle vene del tuo cuore, attestare se tu, Abramo, quello che dici, quello che pensi, mi ami veramente.
Abramo si alzò la mattina di buon'ora, selò il suo asino, prese con sé 2 suoi servi e il suo figlio Isacco, spaccò della legna per l'olocausto, poi partì verso il luogo che Dio gli aveva indicato. Allora Abramo non parla con Sara, Abramo non informa la situazione, posso dire il problema che si trova nella sua famiglia, la richiesta che Dio chiede alla sua famiglia. Era tutto ciò che Sara aveva. Sara non aveva niente che Isacco, Abramo non aveva niente che Isacco, ma qui si vede la maturità della vita spirituale di Abramo. Abramo non dice niente a sua moglie, perché sa che lei non poteva resistere, si chiederà ma che Dio è. Allora Abramo non parla con sua moglie. Ci sono delle cose che tu non puoi dire a tua moglie, ci sono delle cose che non puoi dire a tuo marito, deve rimanere tra te e tuo Dio, affinché tu possa esaudire ciò che tuo Dio ti chiede. Ma tante volte diciamo tutto alla moglie e la moglie dice no, non puoi andare lì, e così stai ubbidiendo a tua moglie, non più a tuo Dio. Tanti uomini di Dio mancano così perché non ascoltano più la voce dello Spirito Santo, ma è la moglie che li guida. In poche parole, la moglie ha preso il posto dello Spirito Santo. Non funziona con l'Eterno così, rende la Chiesa fredda. Ma quando lo Spirito Santo è onorato, quando lo Spirito Santo occupa il suo posto, anche se c'è una sola persona in chiesa, anche se la chiesa è vuota, non importa, perché mentre tu stai predicando gli angeli hanno riempito questo luogo qui. Oh, shikabasai, antala shekasai, tu non guardi chi c'è, tu predichi la parola come se questa chiesa è piena. Quando lo Spirito di Dio è colui che ti guida, quando lo Spirito di Dio ha il suo posto nella sua chiesa, tu non hai bisogno di vedere uomini e donne, perché lui c'è. Ora basheka sai. Alleluia, ti voglio dire che Dio c'è, altro che Dio c'è realmente in spirito e in verità. Se Dio aprisse i nostri occhi ci spaventeremo per vedere così tanta gloria. Quando Egli gradisce una chiesa, quando Egli gradisce una chiesa, dal cielo Egli scende, non c'è soffitto, non c'è muro, non c'è davanti a Dio non c'è la chiesa aperta e lo stiamo adorando e Lui scende in gloria. Quando scende, la cosa che usa per scendere è tutto oro puro. Lui scende per essere onorato e adorato. Sì, fratelli e sorelle, Dio scende quando la chiesa è secondo la parola. Quando Dio non scende in tutte le chiese così. No, non scende in tutte le chiese. Scende nelle chiese che osservano la sua parola, che fanno la sua volontà, che lo Spirito Santo è al suo posto. Sì, il Signore scende, sì, quando vedi la chiesa tiepida, fratelli e sorelle, vuol dire che il Signore non sta più scendendo, vuol dire che c'è qualcuno che ha preso il suo posto e tante volte o i figli, o la moglie, o la chiesa stessa, paura che se ne vanno e se ne vanno, chi offrirà la decima, chi pagherà l'affitto e Dio vede che la tua certezza, la tua sicurezza non viene più da Lui, ma viene dai uomini, anche se non vedi nessuno nella chiesa, abbi fede che Dio pagherà il suo affitto della sua casa, abbi fede che Dio provvederà per il pagamento della sua bolletta di luce. Dio non ha bisogno di uomini. Abbiamo visto quando Gesù dice a Pietro di andare a pescare e trovò questa piazza d'oro per pagare suo e quello di Pietro. L'oro e l'argento appartiene a Dio. Dio non ha bisogno di niente. Fratelli e sorelle, se noi non lo serviamo, c'è un'altra. Giuda ha provato, Mattia ha preso il suo posto. Giuda ha provato, Mattia ha preso il suo posto. Ma io non voglio che nessuno prenda il mio posto, perché io voglio servire il mio Dio finché Lui mi dà da vivere. Non so quanti anni Dio mi darà, ma finché Lui mi dà da respirare, io voglio occupare il mio posto fino all'ultimo respiro. Voglio servire il mio Dio e ho paura che Egli dà il mio posto a qualcun altro, perché dico Signore, eccomi, fa di me ciò che tu vuoi, ma non dare il mio posto a qualcun altro. Alleluia, Egli è un Padre buono. Quando è così il tuo posto nessun altro lo prende, perché Egli è un Dio giusto. Abramo non dice niente a Sara. Abramo non dice niente a Sara. Alleluia. Abramo va, dice le scritture. Versetto 14 dice: il terzo giorno Abramo alzò gli occhi e vide da lontano il luogo. Dio l'ha provato fino all'ultimo respiro. Sì, fratelli e sorelle, non è che Dio ha aiutato Abramo, no. Oh, io parlo prima per me. Oh, quanti lamenti.
Anch'io mi lamento e chiedo, Signore, di perdonarmi. Anch'io mi lamento, Signore, ma io ti servo, faccio tutto quello che ti piace, perché questo non va così. Sì, anch'io mi lamento, ma ritorno e chiedo di perdonarmi, perché chi sono io per lamentarmi? Abbiamo visto quando egli parlò a Giobbe, Giobbe capitolo 38, quando cominciò a parlare della creazione, Giobbe si sentì indegno, Giobbe si sentì indegno, e quando noi lo guardiamo io mi sento indegno di questo Dio, perché non riesco a capire perché mi ama così tanto. La parola continua e dice nel versetto 9, giunsero al luogo che Dio lì aveva detto. Abramo costruì l'altare, Abramo ebbe la forza di costruire l'altare, dice le scritture, alleluia, e vi accomodò la legna, legò Isacco suo figlio e lo mise sull'altare sopra la legna. Abramo stese la mano e prese il coltello per scannare suo figlio. Nell'anima, nello spirito d'Abramo, Abramo era pronto a uccidere Isacco per Dio. Il versetto 10 ci fa capire che Abramo ha dimostrato che egli ama Dio più di Isacco, perché egli aveva la certezza che Dio poteva risuscitare a Isacco. Abramo aveva la certezza che questo Dio può ogni cosa. Il versetto 10 ci fa capire che Abramo ha ucciso non fisicamente, ma spiritualmente ha offerto Isacco, fratelli e sorelle, perché quando ha alzato questo coltello devi avere la forza mentalmente, noi che siamo umani, che non siamo divini, mentalmente devi avere il coraggio che quel coltello deve essere l'unico colpo, che questo tu lo darai, non soffrirà, ma sarà morto per il tuo Dio. Abramo alza quel coltello e salva così la sua discendenza, e salva così, e per quello il patto tra Dio e Abramo, gli anni passeranno, le generazioni passeranno, ma Dio si ricorderà di Israele, Dio si ricorderà di Israele, Dio si ricorderà di Israele. Oh, te ne scica, babà. E questo tocca a me e te. Possiamo marcare qualcosa a Dio anche quando non esisteremo, possiamo offrire qualcosa a Dio anche quando noi non ci saremo. Dio si ricorderà dei nostri figli, Dio si ricorderà della nostra discendenza. Sì, perché Egli è fedele. Quando noi siamo infedeli, Egli rimane fedele, perché non può rinnegare se stesso. E quello dà al tuo Dio. Offrilo il meglio, preoccupati di ciò che la sua casa ha di bisogno, perché non stai seminando a un uomo, stai seminando nel tuo Dio, che Egli è fedele. Neemia dice, Signore, ricordati di me, e questo Dio non si dimentica, anche se oggi io non ci sono. L'Eterno si ricorderà dei miei figli, l'Eterno si ricorderà dei miei nipoti, l'Eterno si ricorderà dei miei prenipoti, perché quando li vedrà il mio sangue che circola nelle loro vene. L'Eterno si ricorderà, l'Eterno si ricorderà dovunque i miei figli, i miei nipoti, i miei prenipoti, dovunque andranno in America, dovunque andranno in Europa, in Africa, in Asia, dovunque entreranno, l'Eterno in suoi occhi si ricorderà di suoi servi. Alleluia, alleluia, alleluia. Ma l'angelo del Signore lo chiamò dal cielo e disse, Abramo, Abramo. E gli rispose, eccomi. E l'angelo non stendere la mano contro il ragazzo e non fargli male. Ora so che tu temi Dio, poiché non mi hai rifiutato tuo figlio. E dice, l'unico tuo. Alleluia. Versetto 12. L'unico tuo. Abramo, tu non me l'hai rifiutato. Versetto 14 dice, Abramo chiamò quel luogo Yahweh-Ireh. Quel luogo, quando Abramo lo chiamava con gioia, perché sapeva che la fiducia che aveva avuto nel suo Dio non l'avrebbe abbandonato. E sapeva che Isacco serviva più a Abramo, più a Dio che a lui. Abramo sapeva che Isacco serviva più a Dio che a lui stesso, per l'amore e l'alleanza che si era stabilito. Abramo sapeva che suo Dio, quando tu l'ami, non è una persona che domani non si ricorda del bene che l'hai fatto. Abramo sa che se tu ami questo Dio e lo servi fedelmente, c'è una ricompensa infinita. Per quello egli benedice fino dice la scrittura, quando calcoliamo, il Signore benedice la nostra discendenza infinita. Alleluia.
benedetto sia il nome di Dio. Per questo si disse, oggi al monte del Signore sarà provveduto. Alleluia. L'angelo del Signore chiamò dal cielo Abramo una seconda volta e disse, io giuro, la benedizione comincia a scendere, i cieli sono aperti, i libri sono aperti, gli angeli stanno scrivendo quello che l'Eterno ha detto, perché ogni israelita quando si alzerà e dirà, io sono il figlio d'Abramo, la discendenza d'Abramo, se ricordati della tua promessa, Dio non può rinnegare se stesso. Fratelli e sorelle, per quello tutto ciò che noi facciamo, quando i nostri figli un domani dirà, Signore, ricordati di mio padre quando ci sarà una malattia, o Signore, ricordati di mio nonno che ti ha servito, Signore, solo questa parola l'Eterno si ricorderà, perché egli non è un umano per dimenticare il bene che ha ricevuto. Dice, Signore, ricordati di mio nonno, tu sei Dio, aiutami. Alleluia. Fratelli e sorelle, Dio è reale, Dio sente, Dio parla, Dio vede. Benedetto sia il nome di Gesù. Alleluia. Alleluia, i libri sono aperti. Io giuro per me stesso, perché Dio non poteva giurare su qualcos'altro se non è su Lui stesso. Disse il Signore che siccome tu hai fatto questo e non mi hai rifiutato tuo figlio, l'unico tuo, io ti colmerò di benedizione e moltiplicherò la tua discendenza. Questa è la benedizione, come le stelle del cielo. Dio benedice immensamente Abramo, e come la sabbia che è sul lido del mare, infinitamente, i cieli sono aperti. Ma per poter avere questa benedizione, Abramo fu messo alla prova, e tante volte la Chiesa non è educata, insegnata a sopportare nella prova, a resistere. Tanti quando non hanno quello che vogliono abbandonano. È sbagliato, fratelli e sorelle. È lì che tu devi insegnare. Alleluia, la Chiesa che Dio ti ha dato, che non è il momento di mollare, ma è il momento, prega che il Signore rende dura la tua faccia come diamante davanti a Satana. Onte le shikawasai, che rende ancora più duro, e tu dici, quello che è mio Satana la lascerai nel nome di Gesù, e dichiara che è già mia nel nome di Cristo Gesù. Alleluia, per quello vedrai una donna un po' così con un bellissimo uomo, un uomo così con una bellissima sorella, e dice, ma come ha fatto? Perché ha saputo aspettare e resistere, e Dio l'ha ricompensato. E la tua discendenza si impadronirà delle città dei suoi nemici. Tutte le nazioni della terra saranno benedette nella tua discendenza, perché tu hai ubbidito alla mia voce. Questo è il passaggio, ma voglio attirarti l'attenzione su Dio stesso. Andiamo in Giovanni capitolo 19. Questo è il caso di Dio adesso, Dio stesso. Vediamo che qui il Signore chiede ad Abramo il suo unico figlio, e l'Eterno vede che i sacrifici dei mottoni e delle capre non può, alleluia, cancellare i nostri peccati. Dio insegna a Mosè come Israele doveva festeggiare la Pasqua. Amen. Ricordate che fu liberato con una mano potente, cioè la mano di Dio. Alleluia. Ciò che Dio ha fatto nella vita di Abramo era quello che Dio pensava di fare per noi. Il sangue dei mottoni, delle capre, serviva a coprire i nostri peccati. E vediamo che una capra veniva a essere liberata nel deserto, perché doveva portare tutto il peccato, alleluia, del popolo di Israele fuori dall'accampamento. Se siete d'accordo, datemi un amen. Alleluia, benedetto sia il nome di Dio. Ma ciò che Dio ha fatto nella vita di Abramo lo sta per fare nella sua, per poter dare a noi vita, per poter dare a noi una via di riconciliazione attraverso la vita che Gesù verso di lui. E questo è il figlio di Dio, si chiama Gesù Cristo. Egli è il figlio di Dio, alleluia. Gli è stato dato un corpo, ma lo spirito che era in quel corpo era spirito Dio, non era spirito umano. Datemi un amen. E Dio viene a offrire lui, dalla sua parte, l'unico figlio che egli ha. Nella parte di Abramo era Isacco. E quando Dio mette alla prova Abramo, benedice Abramo, ma Dio risparmia il figlio di Abramo. Leggiamo
ciò che parla del figlio di Dio. Giovanni capitolo 19, versetto 1 a 3, poi leggeremo il 17, poi leggeremo il 18. La Bibbia dice così in Giovanni capitolo 19, versetto 1 a 3. Allora Pilato prese Gesù e lo fece flagellare. I soldati intrecciata una corona di spine gliela posero sul capo e gli misero addosso un manto di purpura. Essi accostavano a lui e dicevano: salve, re dei Giudei, e lo schiaffeggiavano. Versetto 17. Alleluia. Presero dunque Gesù e portando egli stesso la croce si avviò verso il luogo detto del teschio, che in ebraico si chiama Golgota. Versetto 18. Dove lo crocifissero assieme ad altri due, uno di qua, l'altro di là, e Gesù nel mezzo. La Bibbia ci dice, ci insegna stasera, quando tocca il figlio di Dio non viene a essere risparmiato, perché Dio vuole che questo sangue sia versato affinché chiunque si converte a Cristo Gesù, attraverso il sangue di suo figlio Gesù, i nostri peccati vengono a essere cancellati. Noi vediamo che Gesù alza una preghiera a papà e dice: Padre, se ti è possibile, oltrepassa da me questo calice. Ma non perché Gesù non voleva offrire la sua vita, ma era portare tutto il peccato del genere umano, perché lui sapeva che caricandosi di tutto il peccato Dio avrebbe spostato la sua faccia. E questo, i secondi, questi attimi che per noi sono pochi, per Gesù era tantissimo. Allora dice: ma che non sia fatta la mia volontà. Alleluia. La Bibbia ci dice nel Vangelo di Giovanni che presero il figlio di Dio, e noi abbiamo letto domenica che Gesù parla ai suoi discepoli che voi credete che se io ora prego, il mio Padre non manderà 12 legioni di angeli. In poche parole, nessuno può toccare Gesù. Gesù in lui stesso, perché è Dio, è divino, è potente, è grande, tremendo, shikabasai, nella potenza. Ma Gesù insegna anche qui che basta che lui alza una sola preghiera, Dio manderà 12 legioni di angeli. Ma la Bibbia dice, quando tocca il figlio di Dio, quando tocca il figlio di Abramo, l'Eterno risparmia il figlio di Abramo. Ma quando tocca il suo figlio, Dio lascia lì il suo figlio affinché chiunque crede in lui non perisca ma abbia vita eterna. In Genesi capitolo 22, 7 dice così. Versetto 7 dice così. Isacco parlò ad Abramo, suo padre, e disse: Padre mio. Abramo rispose: Eccomi qui, figlio mio. E Isacco: Ecco il fuoco e la legna, ma dov'è l'agnello per l'olocausto? Isacco chiede ad Abramo: ho visto che c'è tutto, perché Isacco accompagnava sempre Abramo ad offrire l'olocausto all'Eterno. Fratelli e sorelle, Dio dà suo figlio a tutto il genere umano affinché chiunque crede in lui non muore, non perisca, ma abbia vita eterna. La Bibbia dice che allora Pilato prese Gesù e lo fece flagellare. Il figlio di Abramo non è stato flagellato, Abramo è stato solo messo alla prova. È Isacco che chiede a papà: papà, c'è il legno, c'è il fuoco, c'è tutto, ma dove sta l'agnello? Ma Gesù era consapevole che lui era nato per quell'ora lì. Isacco aveva vicino papà. Alleluia, noi diremo sì, Gesù aveva vicino lo Spirito Santo, ma lì fisicamente Gesù era solo lì. La Bibbia dice che i suoi discepoli lo abbandonarono. Alleluia, tutti uno a uno sono scappati, e chi l'ha tradito era uno che mangiava nello stesso piatto con lui. La Bibbia dice che lo fecero flagellare. I soldati intrecciata una corona di spine, gliela pose sul capo e gli misero addosso un manto di purpura. Essi accostavano a lui e dicevano: salve, re dei Giudei,
In poche parole, questa corona che l'hanno dato è una corona che entrava nella sua carne e più la spingevano sul suo capo, il sangue usciva. E in più il dolore che aveva non bastava, lo deridevano. E Dio è su, è lì che può ogni cosa, il suo cuore accetta. Allora se tu ascolti questa predica, salva l'anima tua, perché quando questo Dio, il suo giudizio prenderà forma, non ci sarà più possibilità di salvarci, perché ha fatto tutto per il genere umano, ha dato la cosa più preziosa suo all'essere che lui ha creato. E tante volte la mia mente umana non riesce a capire perché. Signore, perché? Non siamo degni, siamo polvere, siamo nulla. Perché tanto amore? Perché? Perché hai fatto soffrire? La Bibbia dice che l'agnello doveva essere senza macchia. L'agnello, la legge data a Mosè, come bisognava celebrare la Pasqua. Ma la Bibbia ci insegna in Isaia 52, versetto 14, che il viso di Gesù non aveva la somiglianza di un essere umano per i colpi che egli ha ricevuto. Mentre dicevano salve il re dei Giudei, alleluia, e lo schiaffeggiavano. E Dio vedeva, immaginati tuo figlio che hanno davanti e lo schiaffeggiano, lo danno in pugni. Tu dirai che prima fanno morire te, perché di vita non accetterai di vedere tuo figlio così, ma Dio non può morire, perché Dio è Dio. E Dio vedeva suo figlio, Dio vedeva suo figlio umiliato, Dio vedeva suo figlio, dice la scrittura che egli non aprì bocca come un agnello che va a mattatoio, se pronuncio bene la parola, fratelli e sorelle, egli non aprì bocca, la bocca che ha aperto dice Padre, perdonali perché non sanno quello che egli fanno. Ma il figlio d'Abramo Dio l'ha risparmiato. Questo dice la parola. Fratelli e sorelle, nel versetto 2 di Genesi, versetto 2 dice proprio così. Alleluia. E Dio disse: prendi ora tuo figlio, il tuo unico, colui che ami, Isacco, e va nel paese di Moria e offrilo là in olocausto, uno dei monti che ti dirò. Dio dice il tuo unico figlio, colui che tu ami, perché Dio sapeva come Dio amava suo figlio, come Dio ama Gesù, ma Dio ha offerto il suo. Fratelli e sorelle, come tu dici al tuo amico, offrimi tuo figlio, così io mi salvo. Alleluia, è più facile, ma quando tocca che devono offrire il tuo, è diverso. Per quello dico che una donna che non ha vissuto il parto non può capire, una donna che partorisce, anche quando partorisce non riesce anche a dare un colpo a un bambino, perché hai paura, perché sai che presso c'è per poter avere un solo figlio, fratelli e sorelle. Ma Dio lasciò il suo e gli uomini hanno fatto quello che volevano su di lui, perché io e te ricevessimo salvezza. Allora vogliamo pregare il Signore di aiutarci a servirlo, perché noi non siamo degni. Io non sono degno, fratelli e sorelle. Dice la scrittura, versetto 17, presero dunque Gesù e portato egli stesso la croce, si avviò verso il luogo detto del teschio, che in ebraico si chiama Golgota. Non è che l'hanno aiutato a portare la sua croce. Quando Gesù portava la sua croce, l'avevano già flagellato. Le avevano dato dei colpi uno dopo l'altro. Gesù era tutto ferito. Gesù aveva la corona sulla testa. Alleluia. Gesù trascinava la sua croce senza scarpe. Gesù era ferito dalla testa ai piedi, ma tirava la sua croce, come è nata per abbracciare quella croce lì. Per quello Satana farà tutto, ma non può nulla contro di noi. Amen. In quel giorno lì è stato sconfitto e Gesù ha dichiarato che ogni cosa è compiuta. Per quello qualsiasi difficoltà che tu stai attraversando, io proclamo nel nome di Gesù, non nel nome della profetessa Fatima, ma nel nome unico, prezioso, potente, in nome dell'agnello di Dio, in nome di Cristo Gesù. Satana è sconfitto e gli dichiara: io costruirò la mia chiesa, la costruisce con la sua vita, versando il suo sangue. Dando la sua vita, egli ha costruito la sua chiesa, dando il suo sangue. Gesù è morto dando la sua vita, nella vita. La vita di Gesù è il suo sangue, la vita dell'agnello è il suo sangue. Egli ha versato il suo sangue, egli ha distrutto ogni potestà di Satana, egli ha annientito le radici di Satana, egli l'ha distrutto dando la sua
Alléluia. Dove lo crocifissero insieme ad altri due, uno di qua, l'altro di là, e Gesù nel mezzo. Questo dice le scritture. Dio ha lasciato che il suo morisse, ma quello di Abramo l'ha risparmiato. Per quello noi non saremo mai come Dio, perché non siamo anche capaci di amare come Dio, non siamo capaci di perdonare come Dio. Per quello anche quando siamo servi rimaniamo solo dei strumenti, dei canali, e che il nome di Gesù sia glorificato, perché la Chiesa è di Gesù. La vita di Gesù si trova nel suo sangue. La vita dell'agnello è nel suo sangue. È quel sangue che cancella i nostri peccati e diventiamo più bianchi della neve. È quel sangue che è la vita di Cristo in noi. E per quello siamo luce e sale. E per quello Satana cerca di abbatterci, di affliggerci, di indebolirci, di renderci nervosi, di renderci critici, ci lamentiamo, ma non può, scivoliamo, perché a parte il sangue che è la vita di Gesù, c'è l'olio dello Spirito di Dio, c'è l'olio dello Spirito di Dio che scende la sua vita su di noi e scivoliamo. Satana non riesce a capire cosa fare di questo essere Cristo, Shakasai, nato d'acqua e di Spirito, che lo domina, che lo controlla, che controlla i suoi agenti, che distrugge i suoi piani, che annientisce ogni piano suo, e la Chiesa avanza. Ancora oggi quanti sono scesi nelle acque battesimali? Ancora oggi quanti hanno ascoltato il nome Gesù? Ancora oggi quanti hanno ricevuto una parola dell'Eterno? Satana prova, ma noi scivoliamo. Satana prova, ma i suoi piani sono distrutti. Satana prova, ma la mano dell'Eterno fortifica la nostra destra e noi avanziamo di vittoria in vittoria, di gloria in gloria, di conquista in conquista, perché davanti a noi c'è l'agnello di Dio. Egli dice che noi siamo nella palma delle sue mani e la palma delle mani di suo Padre. Vogliamo alzarci per ringraziare Dio. Alleluia. Onteleshika sai. Benedetto sia il nome di Gesù. Signore, ti vogliamo ringraziare per la tua parola. Siamo indegni. Signore, perdona i nostri lamenti. Perdona perché siamo mancanti. Vogliamo servirti ancora di più. Vogliamo togliere in noi ogni forma di disordine, ogni lamento, ogni modo di parlare che non glorifica il Cristo che vive in noi. Chiediamo perdono nel nome di Gesù. Ti chiediamo di perdonarci. Perdona le nostre vite quando non riusciamo a evangelizzare o che possiamo organizzarci. Perdonaci quando, Signore, non riusciamo a curare la tua Chiesa come ci si deve. Perdonaci quando rimaniamo a dormire, facciamo finta di non vedere. Signore, perdonaci. Tutti siamo mancanti. Ma guardaci attraverso la vita di Gesù. Guardaci attraverso la vita di tuo figlio. Guardaci attraverso la vita di Gesù. Ti amiamo, ti benediciamo, ti adoriamo. Benedici i nostri fratelli, amici, amiche che ascolteranno la tua parola. Che questa parola possa convertire attraverso il Spirito Santo tuo altri cuori. Che, Signore, altri uomini e donne, altre guerriere, soldati di Cristo escono fuori per proclamare che Gesù è Dio, che Gesù è il Salvatore, che Gesù è il Messia detto Cristo, che Gesù ritorna, che il regno di Dio è reale. Di smettere di insultare il nome di Dio, perché Dio sente ogni cosa, Egli vede ogni cosa, la notte e il giorno davanti a Lui, che l'Eterno li ama, che l'Eterno gli offre salvezza attraverso il nome, la vita potente di Cristo Gesù. Signore, grazie per questa Chiesa, grazie per le nostre vite. Lavaci ancora con il sangue tuo. Ancora ti presentiamo la nostra sorella Rebecca. Raggiungila, fortificala, visitala, Padre, nel nome di Cristo Gesù. Signore, rendi questa Chiesa più determinata, più unita. Che, Signore, tutto ciò che è disordine, divisione, scoraggiamento, stanchezza, pesantezza, Padre, libera nel nome di Cristo Gesù. Ravvivala, perché ancora riceviamo la vita dell'agnello. La vita dell'agnello prende forma in noi, la vita dell'agnello prende vita in noi, e che in nome di Gesù
il potente nome, il glorioso nome, l'unico nome, il nome di Gesù Cristo sia innalzato, glorificato e benedetto. Dacci la forza di tornare qui domani alle 5 di mattina per offrirti la primizia. Benedici questa settimana, rimani con noi, coprici con il sangue di nostro marito. Padre, ti chiedevo ogni cosa nel nome potente, unico, prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Pace a tutti. Amen.